A 120 anni dalla famosa sfida tra i Butter di Cisterna e i Cowboys di Buffalo Bill, la cittadina pontina celebra l'eroe di tutti i Butteri, Augusto Imperiali. Vediamo il servizio di Mauro Maulucci. Quando un cowboy a cavallo fa il bravone, un buttero cisternese gli dà una lezione. Augusto Imperiali, cittadino, onore a lui. È una poesia di Antonio Zapparro che racchiude l'orgoglio di Cisterna per aver dato i natali ad Augusto Imperiali, che proprio l'8 marzo di 120 anni fa sfidò Buffalo Bill, domando un cavallo. Oggi Cisterna ha ricordato l'avvenimento con un omaggio floreale alla tomba di Augusto Imperiali. E questo per noi è un motivo di orgoglio, ma soprattutto la riscoperta del Butter, che è una persona sì rude ma molto umile, attaccato alla terra, attaccato agli animali. Per me è una passione, diciamo che noi è uno stile di vita, ma pure al di fuori dalle manifestazioni la nostra è uno stile di vita. Mi ricordo, ecco, questo mio nonno, una figura molto alta, una persona dolce, e questa cosa mi tocca e mi fa bene. Intitolata anche una scuola nella frazione di Le Castella, dove i bambini si sono espressi attraverso disegni e poesie. Ma sentiamo Mauro Nasi, che ha scritto un libro proprio sui Butteri. Ha dimostrato che i nostri umili ma audaci antenati erano abili tanto, e chissà, forse anche un pochino di più, dei famosi e celebri cowboys americani.